Mirate la gravità in tutta la sua gloria Un tantino misero, Milhouse Posso toccarlo, papà? Non ci ho mica lavorato tutto questo tempo perché tu ora me lo sfasci Ma lì c'è scritto il mio nome Tu, vattene là! Stai là! Mirate la macchina volante che trasporterà a me Fili sfoghi intorno al mondo in 80 giorni Dannazione, avevo mirato alla testa Non pensare alla birra Macchina alimentata da alcol Una te, una me Una te, una me Non so se approvare che tu faccia esperimenti sul tuo fratello Mamma, ti prego, è puramente nell'interesse della scienza Così impara a sfracellare il mio pomodoro Venite avanti, gente! Risponderemo al quesito che per anni ha tormentato gli scienziati I criceti possono pilotare gli aerei? Guarda, porta degli occhialoni in miniatura Già, è anche una sciarpetta, io trovo che sia adorabile Sì, lo adotterei Questo progetto non ha alcun valore scientifico Smamba, ragazzina! Mocciosetta! Lisa, ogni buon scienziato è per metà Pavlov e per metà Walt Disney Non credo di dover vedere le altre esibizioni Primo premio! No! Sì, verità è visto!